Vi voglio fare quattro stornelli, però vi dovete fare una promessa. I stornelli li facciamo tutti insieme. Vi voglio sentire cantare. Assun si rieva sangue, margherita, però lo vanno a bianco dalla vita. Ma l'altro giorno come fu non so, gli ho detto ma ho vinto, te la do. Sta notizia su all'istante se la fa delle putanne. Disse del botto, mannaggia a me e me so cagato sotto. Come i tornelli, questo è fatale, cacca la soglia da giù per il sca, dagli spiacere di dentro con la sua sensazione cellulata. Chi è? Banco per cazzo. Un giorno t'ho incontrato a Tuscolana, una bionda tutta curva americana. Ma dì perché allora gli piace il vino, può stare tranquilla qui, c'è stammarino. Sei sdraiata sulle petta, sei scolata la foglietta, e sta rifresca. Gustano sei stava, va romanesca. Come i tornelli, questo è fatale, casca la soglia da giù per il sca, dal disfacere di vento monazzo, sei stracelata, atti e manco perché... Ciao! Ciao!